Sì, sto incazzata, ma faccio un giro a Napoli Perché questi preti sono stati cose per crescere Sordata, più innamorata, viaggia tra una sera e maggio Clementina e desiderio, un gruppo palco, che ramaggio C'è questa classe toscana e questa classe napoletana Lei è napoletano, eh? Una squadra toscana che deve fare un concorso La festa dei giovani Quest'anno dobbiamo vincere, non sento ragione Vinceremo! Non allora decide di invitare i bambini a freddo Un'unità che si chiama Acra Acra Secondo me voi avete le idee un po' confuse Benvenuta a Africa Benvenuta a Africa Ma non sono africani Ma il bidello è un po' scemotto Scrive, no, Acra ma Cerra Forse cercavi a Cerra? Sì Non è molto lì, il cartellone è scritto Benvenuta a Africa La musica dell'Africa E queste cose africane Se ci prendete qualcuno, spacco, tutto cosa, eh? Sì E noi ci chiediamo Cioè, facciamo chiasso Vai, io, rammenguo Africano assolato Sì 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 Sono mancata cinque minuti E questa sarebbe la scena, diciamo così, va più esilarante del film Dopo questa rissa, però, tutto si tranquillizza Dopo un po' nasce questa amicizia Poi ci sarà una storia d'amore anche tra Margherita e Gerardo Quando però lui compare si accorge una parchetta piccola, riferimento Dottore Partito Sì Sì Sei fidanzato? No Ah E tu? Sei fidanzato? No, no Sì Si chiama una porta, si apre un portone Sei simpatico Bella Guarda che è carina Lona Com'è? 30 luglio È il 30 di luglio Non c'ho altro da dire E poi mano a mano penso che dovremmo fare amicizia con questi toscani Diventiamo tutti amici e viviamo un'avventura, cioè C'è chi si innamora Come dirlo? Degli innamoramenti, insomma Buon portone Sì, io sì Eh no Sì Abbastanza Di Davide Giacchietto Di Katia Murillo Possibilmente di qualcuna carina Poi E poi Star Regista E poi E poi Mario Oddio E adesso musica Grazie Io Corre, corre, vai! Corre, corre, vai!